Molitva za zdravlje duše. La preghiera di guarigione dell'anima e del tuo corpo. Gospodine, dolazimo pre tebe. Signore, veniamo davanti a te con tutte le nostre debolezze. Dolazimo k tebi. Veniamo da te. Jer znamo da nas ti možeš ozdraviti. Perché sappiamo che tu puoi guarirci, risanarci. Isto onako kao što si ozdravljao mnoge bolesnike koje su ti donosili. Come ti hanno portato gli ammalati. E tu li guarivi. Adesso, Signore, nello stesso modo guarisci ciascuno di noi. Ma sappiamo, Signore, che ci vuole una fede forte. Viera koja će nas uvijek voditi tebi. Viera da tebe ništa. Quella fede che ci guiderà a te. La fede che ci dice che a te nulla è impossibile. Signore, donaci una tale fede mentre stiamo davanti a te col cuore umile. Signore, nella nostra vita ci sono tante cose che ci trattengono per abbandonarsi completamente a te. Ci sono tante dipendenze, tante difficoltà. Ci sono delle amicizie che ci allontanano da te. In tante di esse perdiamo anche noi stessi. E spesso appare la paura come frutto di quelle difficoltà. Adesso ti preghiamo, liberaci. Liberaci da ogni legame al male. Liberaci da ogni paura affinché col cuore libero possiamo servirti e benedirti nella semplicità della vita. Budi s nama, Gospodine. Signore, sii con noi, non lasciarci. Moltiplica la nostra fede e liberaci da ogni male.
Hvala ti, Isuse, što si uvijek. Grazie, Gesù, perché sei sempre con noi. Grazie perché sei vicino a tutti i nostri bisogni, ma che anche noi siamo vicini a te in tutti i momenti della nostra vita, per non cercarti quando siamo nelle difficoltà e nei problemi, ma fa che ti cerchiamo sempre col cuore sincero, cercando di essere nella tua vicinanza. La tua vicinanza, la tua presenza allontana ogni paura, la tua vicinanza allontana ogni male. Budi uvijek s nama, Gospodine. Sii sempre con noi, Signore. Koga od nas. Con la tua mano potente abbraccia ciascuno di noi. Donaci la guarigione, la salute dell'anima e del corpo. Affinché liberi da ogni tribolazione possiamo ringraziarti sempre di più. Guariscici, Signore. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Neka vas. Voi, vostre famiglie e tutti coloro che sono nella vostra preghiera, benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen.